partiti in questo momento. Regina Oz fa un numero tecnico perché riesce a scattare con le altre, cerca di contrarla Raise the Wind B, che però poi si accontenta di stare nella scia dell'idea di Martellini, che è andata facile al comando. Regina Oz in vantaggio davanti a Raise the Wind B, poi Rafika Oz che ha scavalcato Rugiada del Nord, quindi Richmond e Raposa Mother. Il lancio in 14.6, ma ha strappato 100 metri intensissimi di allineamento. L'allievo di Martellini, che è diventata un gioiellino da corsa, rallenta immediatamente, può rifiatare. Vistosissimo il calo di ritmo al paletto di 400, che arrivano addirittura in 16.8. Sono tutte passive, si muove Raposa Mother con Massimo Trevellin, che non accetta questo stop e si porta di scatto di fuori. Gruppo molto compatto, prende la scia di Raposa, Rafika Holz, anticipando Richmond. Frazione lenta in 16.8, si torna davanti alle tribune con Regina Oz, che adesso deve andare perché c'è Raposa Madre di fuori, poi Raise the Wind B e Rafika Holz, quindi l'ultima coppia, Rugiada del Nord con Richmond. Frazione in 15 secco per passare davanti alle tribune, un giro però da interpretare, attorno all'1.4 anche scarsi, ma comunque non c'è grande velocità dopo lo strappone iniziale. Regina Oz al comando davanti a Raise the Wind B e Rugiada del Nord in corda. Ha perso contatto Richmond, frazione in 15 secco, Raposa Mother che mette sotto severa pressione Regina Oz. All'interno Raise the Wind B, di fuori richiesta Rafika Holz, frazione in 15.1, si va all'ultima curva, sta perdendo un po' contatto anche Rafika, in vantaggio Regina, attaccata sempre con grande grinta da Raposa Mother, che si è fatto un chilometro di fuori, addirittura all'arrivo cala Raposa, l'allungo di Regina, però scatta Raise the Wind B nel tratto ultimo. Raise the Wind B attaccata al largo dalla puntata finale di Rugiada del Nord, che fa un ottimo secondo posto per battere Regina Oz, 1.16.5 la media della vincitrice al chilometro. Raise the Wind B con Mauro Biasuzzi davanti a Rugiada del Nord, che nelle ultime battute ha ragione di Regina Oz.